Amici e amiche del segno della bilancia, benvenuti, io sono Angela e questo è Exotaric World. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 13 al 19 luglio. Prima di iniziare vi ricordo che è un'assesa generica, prendete solo ciò che vi risuona, se volete potete integrarla col vostro ascendente per avere più informazioni. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Andiamo innanzitutto a vedere come andrà la vostra settimana, quindi le energie principali, segni zodiacali da attenzionare, e poi vedremo l'amore, il lavoro e le finanze. Come prima carta troviamo il cuore, vuol dire che la prima parte della settimana sarà molto concentrata su alcune cose che vi stanno particolarmente a cuore. Parliamo di amore, certo, ma non solo, di amore a 360 gradi, potrebbe essere una passione, potrebbe essere un'intesa, prendersi cura non solo di una persona, di un progetto, di un'idea, cose che possono essere legate a una riconciliazione, a una pacificazione, a una gioia in ambito relazionale in genere. Anche la carta, diciamo, 25, l'anello, ci porta un qualcosa che è vero può riferirsi alle relazioni, però qui entriamo anche in un campo un po' diverso. Quindi partiamo da unione, accordo, intesa, ma anche di impegno. Impegno con se stessi, impegni che abbiamo preso e allora quindi abbiamo bisogno di dare nuova forza, nuova energia a questi impegni, oppure possono essere anche dei nuovi, perché no? Quindi dei nuovi impegni che abbiamo bisogno di capire, di comprendere. Prima di prendere una decisione, però fermiamoci un attimino a riflettere su alcune cose importanti, essendoci la carta della casa, della famiglia, degli affari domestici in genere, quindi proprio anche delle questioni pratiche e della stabilità per eccellenza. Che cosa ci sta dicendo? Meglio magari valutare tutto ciò che ci dà sicurezza, tranquillità, appunto stabilità, e poi prendere le nostre decisioni successivamente. I segni della qualità attenzionale sono quelli di Terra, Toro, Vergine e Capricorno, abbiamo anche un po' quelli di acqua, Cancro, Scorpione e Pesci. E adesso procediamo con l'ambito amore. Ambito amore, andiamo a vedere coppia e anche relazioni più importanti di amicizia e famiglia, e poi vedremo i single. Partiamo con questa carta, Glicine. Indica una fase di aspettativa e di valutazione, anche osservazione. Magari è proprio quello che stiamo cercando di capire, di verificare nel corso della settimana, ma abbiamo visto già delle energie principali, che ci sono delle promesse, un'intesa, un qualcosa che indica anche nuovi progetti, nuove idee da realizzare, anche serenità, maggior tranquillità e serenità, e godersi qualche bel momento di armonia, di gioia, gioia ritrovata insieme magari alle persone più care, alle persone più strette, o anche effettivamente nella coppia stessa. Qualcosa potrebbe essere abbastanza fugace, diciamo veloce, quindi meglio goder subito di una bella situazione o di una proposta, un'idea, perché essendo fugace appunto possiamo perdere magari un'occasione importante. Per i single cosa vogliono dirvi? Che sia l'occasione fugace, sia magari come ci dice la Glicine, una sintonia che potrebbe essere immediata, una conoscenza che può essere sia vecchia che nuova, questo dipende, perché magari una vecchia conoscenza potrebbe tornare a far capolino, potrebbe essere abbastanza insistente nei vostri confronti, quindi mostrare attenzione, dipende dalle varie circostanze.
vedendo la carta dell'anemone in realtà potrebbe essere una passione fugace. In che senso? Cogliere un'avventura, un'opportunità, sapendo che magari potrebbe concludersi, oppure potrebbe essere l'inizio di un qualcosa di più interessante, e qui effettivamente correre il rischio, mettersi in gioco, magari nonostante non ci siano proprio tutti i presupposti, ma questo lo dovete vedere voi effettivamente, perché io consiglio sempre di ascoltare il vostro cuore, ma soprattutto il vostro intuito, che funziona benissimo. E adesso procediamo con l'ambito più materiale del lavoro e delle finanze. La carta conversazione ci porta alcune cose che riguardano scelte da fare, iniziative da intraprendere, o anche visite, colloqui, incontri, dialoghi che possono essere abbastanza costruttivi per risolvere alcune situazioni in corso, anche alcune difficoltà, quindi può riferirsi all'incontro con persone che possono aiutarci a superare quel blocco, quell'ostacolo, anche una persona che potrebbe essere effettivamente ostile in questo periodo o particolarmente difficile a livello relazionale, visto che siamo in ambito proprio lavorativo, potrebbe essere qualcuno nel lavoro, potrebbe essere qualcuno magari dove ci sono questioni legali, burocratiche o legate al denaro, e allora quindi meglio cercare di capire se è il caso, come ci dicono le carte principali, di tentare un accordo, cercare di venirsi incontro. Questo ovviamente è da valutare, perché è possibile trovare questa comunione di idee, quindi confrontarsi in senso positivo per ottenere un risultato e un beneficio. Quindi un po' in tutti i sensi, sia che ci sia uno scontro, sia che magari si possa tentare una collaborazione per miglioramenti futuri, questo è il momento giusto per farlo. Io direi anche chi è in cerca di lavoro, quindi non solo chi ha progetti in corso, non solo chi vuole iniziare qualcosa di nuovo, e non solo chi ha dei conflitti e delle divergenze, come vi dicevo, per denaro o nell'ambito lavorativo, però chi ha il lavoro ci sono comunque dei vantaggi, probabilmente delle cose vengono superate. Bisogna capire effettivamente cosa vuol dire per voi questa carta della nemica. Una persona, qualcuno che vi ostacola, qualcuno che non ha fiducia, qualcuno che magari al momento raccoglie un po' tutta la vostra energia, tutto il vostro impegno, e quindi in un certo senso vi sta bloccando. Potrebbe essere una fase, una situazione passeggera, quindi un blocco esterno. Di sicuro queste carte vi stanno dicendo che la fase di superamento e di miglioramento sta già iniziando, quindi alcune cose le vedrete subito come risultati positivi, altri vuol dire che le cose si muoveranno presto decisamente meglio. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete, in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!